1, 2, 3. Funziona? 1, 2, 3, prova. Vuoi acqua? Grazie, gentilissimo. E presto per il prosecco. Buonasera a tutti. Io direi che possiamo cominciare. Io mi chiamo Alessandro Baschieri, sono un giornalista del Corriere Veneto, Corriere della Sera, lavoro qui a Padova come caporedattore. Siamo qui per presentare il libro del professor Costa, un libro edito da Italy Post, che ha anche un titolo provocatorio: Provate voi a lavorare, il lavoro nell'era dell'intelligenza artificiale, dell'IA. Il professor Costa, vi leggo il breve curriculum che ha voluto lui stesso inserire nel libro. È professore emerito di organizzazione aziendale e di strategia d'impresa all'Università di Padova, ha insegnato a Ca' Foscari. Ti interrompo perché con Zovico la quarta di copertina e la fascetta la scrive l'editore, non l'autore. Chiuso. Ecco. Comunque ha insegnato a Ca' Foscari, alla Bocconi, al QO di Vicenza, all'ESSEC di Parigi ed è stato prorettore delegato ai rapporti con le imprese dell'Università di Padova, dove ha attivato l'ufficio per il trasferimento tecnologico, uno tra i primi in Italia. Ha svolto attività di consulenza direzionale e ricoperto ruoli di governance in gruppi industriali e bancari, quest'ultima molto sintetica perché sappiamo i ruoli che ha avuto il professore. Nel curriculum manca una cosa importante: è editorialista del Corriere del Veneto e noi siamo ben felici di avere i suoi pezzi sul nostro giornale, perché il professore, oltre alla profondità di pensiero che non sono certo io ad attestare, e la brillantezza, l'arguzia, la capacità, diciamo così, di arrivare al cuore delle dinamiche economiche e del lavoro che ci sono anche qui a Nord-Est, è anche un grandissimo comunicatore. Lo stile con cui scrive è molto asciutto, arriva dritto, è un messaggio, i messaggi hanno una forza propria, ma bisogna anche saperli arrivare. Questa è una qualità che a noi giornalisti interessa molto, perché siamo comunicatori e lui anche in questo ha sicuramente qualcosa da insegnare. Ci aiuterà in questa discussione il dottor Luca Vignaga, che è un manager e studioso di organizzazione aziendale, che ha una lunghissima esperienza nel campo delle risorse umane e della trasformazione industriale. Lo conosciamo come CEO di Marzotto Lab, è presidente dell'advisory board del Dipartimento di Scienze Economiche Aziendali Marco Fanno, ha una lunga serie di pubblicazioni, ma d'accordo col dottor Vignaga abbiamo deciso di sintetizzarla così. La presentazione è importante perché il ruolo del dottor Vignaga, che è un manager tra i più conosciuti e ammirati a Nord-Est, ci può dare anche una sponda di esperienze aziendali, pratiche, e possiamo giocare sul fatto dalla teoria alla pratica, vedere i due punti di vista. Allora io comincerei subito a parlare del libro, che a me è piaciuto molto, perché a nostro modo anch'io mi occupo di organizzazione in una piccola azienda, e tutte le dinamiche che racconta il professore abbiamo cominciato a viverle anche noi negli ultimi anni. Il lavoro è in un momento di profonda trasformazione e probabilmente sta cambiando anche l'attitudine dei lavoratori al lavoro. C'è un capitolo che il professore apre attribuendo un aggettivo molto particolare al lavoro: sta diventando impopolare. Una crescente quantità di lavoratori cerca, diciamo così, di comprimere o di contenere il lavoro in un'area ben definita della loro vita, della loro giornata. Ci sono sempre meno persone disposte a vivere l'avventura del lavoro a tempo pieno in maniera totalizzante, sempre meno persone che probabilmente
ritengono di potersi o doversi realizzare unicamente attraverso il lavoro. E di qui questo aggettivo impopolare. Io devo dire che questa cosa l'ho vista anche nel mio piccolo nei giornali, un mestiere che una volta era considerato un bellissimo mestiere, che aveva una centralità anche nella vita sociale. Adesso nel nostro mestiere sono subentrati gli orari. Una volta si lavorava dalla mattina alla sera, ma si viveva anche durante la giornata lavorativa. Adesso sono subentrati gli orari e sono cambiati anche i rapporti di forza. Una volta noi avevamo, quando assumevamo un giornalista, ce n'erano 20 fuori dalla porta e dovevi chiudere subito la porta e far entrare il primo che arrivava perché ce n'erano. Adesso non è più così. Ecco, io rispetto a questa impopolarità del nuovo lavoro volevo subito chiedere al professor Costa se nel suo libro c'è anche una piccola accusa, si parla anche di qualità del lavoro, che lavoro offriamo noi? Io le chiedo se oltre a questo lei rileva anche una questione generazionale, cioè sta cambiando qualcosa anche nelle persone, nell'umanità dei lavoratori, o se stanno cambiando più velocemente le aziende? Beh, grazie a voi di essere qui. È vero, io parto dall'impopolarità del lavoro, ma tutto il libro è contro l'impopolarità del lavoro, no? Perché io parto da un assunto fondamentale che tra l'altro ho preso da un grande studioso di psicologia del lavoro, Elliot Jaques, che dice che il lavoro è parte dell'equilibrio mentale delle persone. Per me questo è un punto fermo, però deve essere un lavoro declinato secondo certe regole, certe finalità, avendo una capacità di interagire con i cambiamenti di cui ho parlato, no? Cioè, cambiamenti generazionali, cambiamenti tecnologici, cambiamenti di modello di business e così via. Quindi il lavoro, il libro, adesso avremo anche modo di richiamare qualche passaggio, il libro non prende per buona l'impopolarità del lavoro, parte da questo dato di fatto. Non la sposa? No, non la sposo. Anzi, un po'... Se pensate che la pubblicità televisiva è arrivata, io ne cito una, di una bambina che dice: io non voglio diventare adulta perché gli adulti lavorano tutto il giorno. E il papà, che si immagina il papà, raggiunto da questo messaggio, dice alla guida della macchina, dell'auto pubblicizzata: sì, ma io posso guidare. Ancora per poco, dice Musk, che sostituisce anche quello, no? Quindi, per dirvi, anche a livello di mass media c'è un bombardamento negativo nei riguardi del lavoro che poi insomma, lascia qualche segno. Bene, il mio libro è contro l'impopolarità del lavoro. Dottor Vignaga, nella sua esperienza sono le aziende che stanno offrendo un lavoro di qualità inferiore e quindi tra i giovani, fra le nuove generazioni o comunque fra chi ha già lavorato ed è arrivato a un'età diciamo così, dove l'entusiasmo è minore, o dipende da loro? Di chi è la colpa dell'impopolarità del lavoro? Beh, è evidente che in questo momento è difficile per le aziende attrarre, come si suol dire tecnicamente, motivare, trattenere le persone. E questo sarà sempre più difficile perché la demografia gioca contro, è innegabile, quindi avremo sempre meno giovani da rimpiazzare, che rimpiazzeranno chi esce dal mercato del lavoro per pensionamento. C'è un diverso bilanciamento, come si suol dire anche qua, work and life balance. Il libro è bello per tanti motivi, tra l'altro adesso la Francia non è così popolare, però finalmente è un libro che è innervato di molta cultura manageriale francese e anche tra l'altro di citazioni francesi, proprio perché il professor Costa è sempre stato un attento
come dire, protagonista anche della scena manageriale, degli studi manageriali in Francia. Ecco, dicevo, questo work and life cambia in modo profondo, lo vediamo in tutti i momenti. Oggi assumere un ragazzo giovane, non solo, vuol dire che nell'organizzazione tu hai già previsto lo smart working, remote working, perché la persona entra e dice sì vabbè, ok, il mio pacchetto retributivo è questo, la mia posizione è questa, ok, ma quando e quanto posso fare il lavoro da casa? Ormai è un passaggio scontato, poi giusto o sbagliato che sia, nel libro se ne parla e condivido la visione del professor Costa, ci vuole dell'equilibrio. Io penso che le aziende siano ancora oggi, anche se sempre più digitalizzate, delle comunità e hanno bisogno di essere contaminate, di vedersi banalmente alla macchinetta del caffè, di scambiarsi delle idee, di guardarsi negli occhi e non tanto attraverso uno schermo. Certo però che le grandi città, le grandi dimensioni possono anche aiutare, essere aiutate con lo smart working, quindi perché no? Mi sembra assolutamente scontato e chi non lo fa e chi non lo capisce rischia di perdersi una quantità di talenti piuttosto che di candidati. Questo è innegabile. Quindi per chiudere la risposta, sta cambiando per forza. A me ha colpito moltissimo una dichiarazione fatta dal professor Lancini, che è uno studioso di adolescenti ma anche di coppie, e lui in modo molto telegrafico ad una domanda tra l'altro fatta dal Corriere della Sera ha detto: la coppia non esiste più. La coppia non esiste più. Madonna. Essendo sposato da 28 anni ci ho pensato bene, come la coppia non esiste più? Però poi riflettevo, ma se la coppia non esiste più, e lui argomentava le ragioni, come faremo noi a trattenere per 20 anni, 30 anni le persone all'interno della nostra azienda? È evidente che occorrerà un rapporto completamente diverso, organizzato in modo diverso, ma i principi della motivazione, che secondo me sono prima di tutto lo scopo, cioè in azienda devi dare uno scopo, una visione. Secondo, un spazio di autonomia, che richiama il professore. Il terzo elemento, la capacità di risolvere problemi. E il quarto elemento fondamentale è il riconoscimento, che non è solo un riconoscimento, anche qua la novità, economico, è un riconoscimento day by day, ma è un riconoscimento tenuto conto di quello che sei tu su benefit, se sei giovane di un tipo, piuttosto che se ti stai avvicinando al pensionamento di un altro tipo. Quindi ecco, è una sfida molto più grande, ma anche molto più affascinante. Molto più affascinante. Per chi ha fatto l'HR come me per tanti anni, io dico sempre che siamo stati, come dire, abbiamo creduto moltissimo nello sviluppo delle risorse umane, praticato un po' meno. Ecco, questo cambio di scenario ci porta a praticare per forza, perché a fronte, è una teoria economica, un principio base delle teorie economiche, di fronte a scarsità bisogna inventarsi qualcosa di diverso e quindi di fronte a una scarsità di risorse, di persone, bisognerà organizzarsi in modo diverso all'interno delle aziende. Chi lo fa bene, chi non lo fa non ha soluzioni. Anche noi ci stiamo provando. Leggendo un pezzo del professore in cui si parlava di qualità del lavoro, mi sono chiesto se anche noi, per esempio, come giornalisti offriamo ai nostri una qualità del lavoro diverso, e mi sono ricordato che quando iniziavo io andavo in questura, parlavo con il capo della mobile, mi riceveva nel suo ufficio, mi faceva leggere una carta, andavo allo stadio, alle partite, le vedevo. Adesso mi sono reso conto che in questura non si può più entrare e ti mandano i comunicati. Allo stadio per arrivarci ci vuole 2 ore, molto spesso i giornali per risparmiare tempo, ma lo fanno anche le TV, il telecronista non è più allo stadio, non so se ne siete accorti.
le guardano dalla TV, e quindi il lavoro si sta anche un po', diciamo così, rimpicciolendo, si sta un po' standardizzando un pericolo, e forse è qui che nasce il minore engagement. Adesso io leggo un pezzetto del libro del professore che in realtà è una citazione, però mi aveva interessato proprio il dato. Qui dice il professore: dalle grandi dimissioni del 2021 si è passati al quiet quitting, l'abbandono silenzioso, al great regret, non so se lo pronuncio giusto, il grande pentimento, e ora al great detachment, il grande distacco, che sarebbe dovuto, secondo Mariano Corso, responsabile scientifico dell'osservatorio, al fatto che c'è una crescente frustrazione attribuibile alla percezione di instabilità del mercato del lavoro, accentuata da conflitti e crisi globali e da retribuzioni spesso inadeguate al costo della vita. La quota di chi si dice pienamente ingaggiato, cioè pienamente dentro il suo lavoro, è solo del 17%, mentre appena il 10% sta bene nel contesto organizzativo. E qui forse si riferisce anche a quello che dicevo io prima. Le persone che hanno cambiato lavoro e lo vorrebbero fare sono però in calo e sono passate dal 45% del 2022 al 46% del 2023. Cioè si sta tutti al lavoro ma meno felici, è questo, professore? Questo è un punto importante nel mio libro, perché se non si realizza il fatto che le aziende che vincono sono quelle che stabiliscono con il lavoro un rapporto che non è questo. Le aziende vincenti, quelle di cui parla Romano qua in prima fila, no? Sono quelle che, oltre al modello di business, hanno anche un modello organizzativo di coinvolgimento delle persone. Poi anche lì c'è il problema di rispettare le persone, di rispettare la loro privacy, di rispettare un equilibrio tra privato e diciamo pubblico, però quello che fa la differenza è la capacità di coinvolgere. Quando un tuo collaboratore pone il problema in termini di orario, che ha anche ragione, ma lo pone solo in termini di orario, vuol dire che non gli stai proponendo qualcosa per cui vale la pena di impegnarsi. E questo è un fatto che va tenuto presente anche a fronte delle nuove tecnologie. Anche sullo smart working, che io sono d'accordo con le cose che ci ha detto Luca, però io non posso dire siamo per la centralità delle risorse umane e poi meno si fanno vedere in azienda meglio è, meno le vediamo in azienda meglio è, perché c'è una contraddizione in questo. Non esiste più la coppia che dice ti voglio tanto bene ma io vivo a Milano e allora c'è qualcosa che non funziona se non c'è questo aspetto. Quindi all'insegna dell'equilibrio bisogna trovare, ecco, no? Un'integrazione tra il modello di business, perché ci si lamenta che il lavoro non ha interesse, i lavoratori non hanno interesse, ma se io tratto il lavoro come una commodity, è una parolaccia, ma comunque vuol dire tratto il lavoro come la benzina, i pubblicitari, vero Romano, no? Fanno una fatica boia a differenziare un tipo di benzina da un altro tipo di benzina, perché benzina è, insomma, no? Se il lavoro non si differenzia, non si riesce a valorizzare qualche tratto specifico, è solo un problema di orari, cioè quante ore mi copri il tale posto di lavoro. Quindi questo è uno dei grandi temi, non è semplice, ma è uno dei grandi temi da approfondire. Come si fa, dottor Vignaga, a rendere felici i lavoratori e a pensare alla felicità dei lavori, cioè a coinvolgerli, come dice il professor Costa, ma allo stato pratico quando tu hai degli altri obiettivi aziendali? Cioè è un capovolgimento della prospettiva per le aziende. Una volta il lavoro era questo e se lo volevi fare bene, se no andale, come si diceva dalle mie parti. Adesso non puoi più permettertelo, ma come
come si fa in azienda a pensare a raddoppiare, diciamo così, l'obiettivo aziendale con l'obiettivo di dare una prospettiva al lavoratore per trattenerlo poi? Allora, premetto che in realtà, secondo me, le esigenze intime della persona nei confronti del lavoro non sono ancora cambiate. E su questo la letteratura ce lo dimostra. Se voi leggete La Metamorfosi di Kafka, no? Il protagonista si trova in un grande, e stiamo parlando del 1917, non so, 14 o 17 quando scrive La Metamorfosi, e il protagonista si trova in un momento di grandissima difficoltà rispetto al proprio rapporto con il lavoro. E se togliessimo che l'ha scritto Kafka e la data, potremmo, vi assicuro, leggetelo, sono le prime pagine della Metamorfosi, potremmo benissimo pensare che sia una cosa scritta attualmente da Vitaliano Trevisan nel 2016, nel suo libro Mondo Works, oppure negli anni 60 Primo Levi con La chiave a stella. E lei adesso citava la felicità, c'è quella bellissima frase nel libro di Primo Levi che il lavoro è l'approssimazione alla felicità, è la più grande approssimazione alla felicità. Allora, io credo che tutto questo, nonostante un lavoro che cambia e che si divide in modo differente, sia, come diceva prima il professore, un elemento connaturale con noi, perché ci realizza. E la realizzazione è molto collegata alla motivazione, a quella saper fare e a saper costruire qualche cosa anche con le mani, non solo con l'intelletto. Quindi secondo me in realtà l'uomo ha dei moti di cambiamento che sono molto più lenti rispetto alla tecnologia. Poi la tecnologia invece pone un grosso problema, perché un signore nel 1956 scriveva un altro libro che è L'uomo è antiquato, Gunther Anders. E diceva, l'uomo è antiquato per quale motivo? Perché la tecnologia gli scappa via e la tecnologia è per definizione perfezione o tende alla perfezione. E quindi l'uomo di fronte a questa perfezione, lui dice non può che essere demotivato, perché l'uomo è per definizione invece imperfetto. Okay? Quindi è un cambiamento molto lungo, ma la tecnologia, che ha un cambiamento repentino, velocissimo, e qui non si può fermare, noi possiamo scrivere tutti i documenti, tutte le analisi sull'intelligenza artificiale, i patti, cioè questa roba qua travolgerà tutto, ed è evidente che questa cosa determina anche un senso di demotivazione, per così dire, e sarà sempre più questa sfida. Detto ciò, come si gioca la partita? La partita secondo me si gioca dentro e fuori l'azienda. Dentro con dei manager che siano attenti effettivamente alle persone. E quindi la vecchia pacca sulla spalla serve e serve ancora tanto. Ritorno al riconoscimento. E ritorna di nuovo, secondo me, in gioco il territorio. Nel bene e nel male delle aziende. Noi abbiamo vissuto l'epopea della globalizzazione giusta o sbagliata, no? Che ha spostato le fabbriche, che ha ridisegnato le filiere. Questo è un libro non solo di management, ma anche di governance, di business. Il tema delle filiere è un tema molto toccato dal libro del professor Costa. Ecco, la globalizzazione ha ridisegnato tutto, sì, ha ridisegnato tutto, ma oggi il territorio ritorna ad essere importante come lo era importante nel 1850 con Alessandro Rossi, nel 1920 con Gaetano Marzotto, nel 1950 con Adriano Olivetti e tutta una serie di altri imprenditori, dove hanno costruito fabbrica ma anche servizi e tutta una visione attorno. Perché ritorno importante? Ritorno importante perché in quel territorio tu trovi le persone, stanno in quel territorio perché hanno una serie di servizi. Cosa significa però? Che l'imprenditore, e non solo gli imprenditori ma anche i manager, devono guardare all'azienda
e al benessere dei loro dipendenti, non solo quando stanno dentro, ahimè, è così, ma anche quando stanno fuori. Devono occuparsi in qualche modo di collaborare con il territorio, bisogna ritornare a collaborare col territorio, perché se il territorio non è attraente, non si fa marketing territoriale, non si costruiscono i servizi dagli asili piuttosto che alle università, piuttosto che il post-università, quindi gli elementi anche di divertimento, noi non siamo in grado di trattenere le persone. E questo quindi è piano di business, non c'è niente da fare. Strano, bisogna che ce la mettiamo in testa. C'è un tema generazionale, professore, giovani e vecchi. I giovani hanno aspettative troppo alte, si accontentano meno, c'è una grande retorica a favore di dare l'opportunità ai giovani. Faccio un esempio, un mio carissimo amico mi diceva che stava cercando delle persone da assumere, ma quando gli diceva che c'era da lavorare il sabato mattina sotto i 30 anni non accettava nessuno. Sicuramente c'è un problema generazionale. Io però non sono entusiasta di quelli che fanno la tipologia delle varie generazioni X, Y, Z, eccetera, eccetera, definendo dei caratteri. Penso che sia molto, molto variabile la situazione. Il problema è questo: cercare di vivere con le persone in un contesto aziendale produttivo senza aver bisogno di classificarle, di etichettarle e di inquadrarle in una determinata tipologia, perché quello è il modo sicuro per scontentare, anzi scontentare tutti e non accontentare pochissimi, no? E quindi esiste il problema generazionale, però è trasversale alle generazioni e quindi bisogna vedere che tipo di lavoro, che grado di autonomia, che stile di leadership si adotta, eccetera, eccetera. Quindi bisogna tener conto delle differenze di età. Io sono per abolire le differenze di età, ma sono in conflitto di interessi. No? Però è vero, io mi sento giovane, per esempio, no? Contro l'evidenza. No? Molto più aperturista di me sul lavoro da remoto, per esempio. E quindi bisogna insomma, un po' adattare. Quando si evoca la centralità delle persone, bisogna stare attenti che non si può scherzare. Non si possono creare contraddizioni. Se io dico nella mia azienda le persone sono centrali, potete intervistare tutti gli imprenditori che volete, non ne trovate uno che non dica nella mia azienda le risorse umane sono la centralità. No? E allora si tratta di andare a vedere cosa c'è dietro a questo e la possibilità di costruire uno specifico percorso, no? Che è fatto da un'integrazione. La qualità del lavoro, lo dico più volte nel libro, non dipende da un padrone più o meno illuminato. La qualità del lavoro è il portato di una varietà di attori che lavorano ognuno nel suo ruolo. Io ricordo sempre un grande imprenditore padovano, anche mio amico, che un giorno che ho portato a lezione e i miei studenti gli chiedevano, ci sono molti miei ex studenti qui, magari c'erano anche loro, no? Gli chiedono, ma come fa lei quando assume un manager a fargli capire qual è l'imprinting della sua azienda, le sue caratteristiche e così via? E Mario Carraro, che è il soggetto, no? Gli ha detto, no, cari miei, io i miei manager li pago bene perché mi dicano loro cosa devo fare, perché se io devo dirgli cosa devo fare, allora non ho bisogno di pagarli così tanto. Questo per dire che è una pluralità, dipende da una pluralità di attori, no? E quindi la qualità del lavoro è il portato di un ecosistema, deve diventare un ecosistema.
Quindi bisogna tener conto delle cose che diceva Luca. Andiamo sul concreto, lavoro da remoto, sì o no? Allora, il Corriere del Veneto, redazione locale del Corriere della Sera, è stata la prima redazione italiana evacuata per Covid. Da un giorno all'altro, tutti e 30 a casa, con i computer portati da un tecnico, che non so come mai non si è contagiato, evacuati perché ne abbiamo avuti 7 contagiati in un giorno solo, in una situazione in cui i giornali avevano il divieto di portare i mezzi di redazione all'esterno, perché la proprietà intellettuale dei contenuti, le notizie, in qualche caso anche importanti, non dovevano uscire dalla redazione. Da un giorno all'altro è cambiata a obtorto collo, diciamo così, il modo di lavorare. Io ho notato in una prima fase un super lavoro forsennato, 24 ore al giorno, addirittura incominciavano a emergere sindacalmente i diritti alla disconnessione, perché si aggiungeva l'ultima notizia finché non andavi a letto, eri davanti alla televisione, arrivava la notizia, tornavi in camera, aggiungevi il computer. E però dopo un anno io ho visto anche il collega che entrava dentro il pezzo il computer alle 10 del mattino, poi probabilmente andava a fare tutt'altro per il resto della giornata e alle 11 di sera aggiungeva l'ultima parola e aveva lavorato la metà. Vorrei sapere dal professore se il lavoro da remoto sì o no, nella sua visione. E dopo anche dal dottor Vignaga, che magari ha le esperienze di azienda. La risposta classica è dipende. Quindi, dipende. Il Covid ci ha colti impreparati, ha colto impreparate le aziende, ma quello che è emerso è un'idea del controllo, un'idea della gerarchia che avviene a vista ed è un'idea ottocentesca del controllo, proprio per le ragioni dell'economia virtuale, dell'economia dell'immateriale, eccetera, eccetera. Il problema è come si riesce a mantenere il ruolo della gerarchia. Io sono contro le organizzazioni piatte. Piatto c'è solo l'elettroencefalogramma prima di... le organizzazioni devono avere i giusti livelli, le giuste differenziazioni di potere. Però chi esercita il potere deve conoscere le regole del potere. Allora, il controllo a vista è qualcosa che non è neanche del Novecento, è dell'Ottocento, solo attraverso il controllo a vista. Ma c'è anche un altro problema che tra l'altro mette in una dimensione diversa il discorso del coinvolgimento, della centralità. Ci sono dei capi, e usiamo pure questa parola, no? Perché ci sono dei capi. Chi dice, ho qui colleghi della banca dove la parola banca capo è abolita, c'è il mio responsabile, no? Come nel linguaggio. No, io uso la parola capo, non ho bisogno. Il capo ha paura, se non ha il controllo a vista, di perdere il controllo dei collaboratori. Ma c'è un altro problema, sono i collaboratori che hanno paura di perdere il controllo sul capo, cioè di avere la frequentazione quotidiana che è quella che ti consente di captare cosa gira. E questa non è una battuta, è proprio dare l'idea di qual è l'interazione che deve avvenire. Allora, se il lavoro da remoto usa gli strumenti e le modalità di integrazione che consentono questa interazione, allora va bene. Se il lavoro da remoto rientra nella logica del lavoro commodity, che è indifferente qual è il distributore dove vai a prenderlo, no? Solo se sei vittima della pubblicità hai bisogno
dell'insegna, no? Se il lavoro è indifferenziato, è comodotizzato, come si dice con una parolaccia, allora vale solo l'orario, vale solo la modalità, come io frego te e come tu freghi me. E allora la risposta è se si garantisce l'interazione e con il lavoro da remoto si conciliano delle esigenze che altrimenti non conciliabili, allora va bene. Io sono contrario all'idea che lo smart working sia un benefit da contrattare come il premio di produzione o le altre cose. Deve diventare un elemento portante dell'organizzazione. Si può fare in tutte le aziende, dottor Vignaga? Beh, non credo che in una fabbrica si possa fare, banalmente. E siccome speriamo che ci sia ancora la manifattura anche nel prossimo secolo, confidiamo che non si possa fare lo smart working. Allora, a me verrebbe da richiamare, anzi credo che il libro del professor Costa sia un libro facile da leggere intanto, perché non è un manuale per specialisti, quindi se qualcuno non ha dimestichezza con l'HR non si preoccupi, trova tantissimi spunti per la gestione della propria famiglia, magari allargata. e perché è un libro facile da leggere? Perché è un libro che, ma questa non è una caratteristica di oggi, ma è una caratteristica di un po' di molti altri scritti del professor Costa, soprattutto negli editoriali del Corriere del Veneto, questo ne sono convinto, usa un sacco di metafore. E ad esempio c'è questa metafora che devo dire non l'avevo mai sentita, questa dell'antibiotico. A te. Perché credo che sia molto determinante, molto così, in grado di esplicare il tema. Lui sa che sono molto sensibile a quando mi si dice che faccio belle metafore, io sono contento. Beh, insomma, ascolta, ti senti più moscerine o rondi? Prima rispondo all'altra domanda. Adesso ho perso il filo. L'antibiotico. No, l'antibiotico, cioè in quell'equilibrio di potere che deve esserci, no? La di differenziazione, senza una concentrazione di potere non si governa la complessità. E quanto più le situazioni sono incerte e difficili, tanto più deve essere concentrato il potere, no? Pensate al chirurgo in sala operatoria, è il tiranno assoluto. È lui che governa l'anestesista, governa gli infermieri e decide lui, non è che dice ragazzi adesso facciamo un'assemblea, no? No, prende le decisioni e si prende la responsabilità. Vero dottor Amadori? Il potere quindi deve essere concentrato. Quanto concentrato? Sufficientemente concentrato da poter governare la complessità con le rapidità e l'incertezza, eccetera, eccetera. Ma non così concentrato da togliere il ruolo che tutta l'insieme deve apportare al risultato. Allora dico, l'antibiotico, se poi sbaglio Alberto mi correggi, l'antibiotico se non è abbastanza concentrato fa disastri perché seleziona i batteri più aggressivi, no? Quindi, no? Però se è troppo concentrato ammazza tutti i batteri ma anche l'organismo, no? Ecco, per il potere è lo stesso. Dobbiamo saltare 3/4 degli spunti che mi ero annotato perché ho sotto controllo l'orologio. Allora, tema dei salari, è accennato nel libro. Più volte lei cita degli studi in cui i salari crescono meno che nei paesi europei. Ma perché questo? Non è un problema culturale?
o è proprio legato al modello di business? Perché in Italia i salari crescono meno che altrove? Che poi è uno dei motivi del fatto che, per cui perdiamo spesso lavoratori di qualità che preferiscono altre strade. Se vediamo in generale a livello macroeconomico c'è un problema di produttività. I salari alti o bassi traducono quella che, usiamo qualche termine tecnico, l'ability to pay dell'azienda, cioè la capacità che l'azienda di pagare dipende, la variabile chiave è la produttività. E la produttività è fatta di due cose: la forza produttiva del lavoro e l'intensità di lavoro. La forza produttiva del lavoro dipende dall'investimento in tecnologia, in organizzazione, in formazione, in competenze. E quindi è un problema di investimento. La intensità del lavoro invece è consumo di lavoro. Quando abbiamo il lavoro che costa poco, ne consumiamo tanto e investiamo poco. Questa è la ragione quella strutturale di fondo della depressione dei salari in Italia, no? Quindi per agire su questo non è che c'è un imprenditore cattivo che non vuole pagare, no? Ci sono delle condizioni strutturali. Quindi è un processo lungo quello per tirare su la produttività e quindi i salari. Poi c'è un problema di differenziali invece retributivi, perché c'è gente che è pagata troppo e gente che non è pagata per niente, no? Quando leggiamo i compensi stratosferici degli amministratori delegati, non tu, insomma, dei tuoi colleghi, no, veramente gridano vendetta. Allora anche qui, come per il potere, i differenziali retributivi devono essere abbastanza elevati per invogliare le persone a investire su se stessi, a rischiare, a muoversi come le rondini, a fare, no? Ma non devono essere così elevati da colpire il senso di equità. Cioè questo è il problema. Allora noi abbiamo salari bassi e abbiamo squilibri che non vanno bene. C'è un grande lavoro da fare. Mi sarebbe piaciuto parlare molto di leader e di follower, ma se no rischiamo di non parlare di un... Posso citare sì, una delle domande? Certo. Perché ecco, l'altra caratteristica del libro è che, insomma, forse vista l'età non hai da scusarti con nessuno, fa delle belle domandine ogni tanto, professore, sul libro, no? E una legata al tema delle retribuzioni e in particolare sugli imprenditori, credo che ci sia qualche bella domandina che poni. Dice, viene spontaneo obiettare, perché invece di lamentarvi non cominciate voi a pagarli di più? Poi c'è quella sui manager, ma sono coinvolto e quindi non posso farla. Allora, un attimo su questo, perché richiamo, c'è un articolo che vi consiglio di leggere di Fubini, non di questo lunedì, di lunedì scorso, sulla dinamica, sulla finanza, sul capitale e sulle retribuzioni, perché in Italia le retribuzioni negli ultimi anni, nonostante guadagni importanti a livello generale, poi ci sono dei settori che invece marginano troppo poco, ma questo è un paio di maniche, non ci sia stata l'adeguata ridistribuzione come c'è stata in altri paesi europei. Ve lo consiglio, leggetelo. 7 minuti, non di più. Allora, è vero, però su questo, Giovanni, io mi permetto di dire che i casi in Italia di chi guadagna milioni di euro, quanti sono? 20, 30, facciamo 100, non di più, non sono di più, purtroppo, perché noi soffriamo, altro tema toccato, qua mi piacerebbe veramente discuterne in modo approfondito, piccolo bello, grande brutto, Allora, noi abbiamo poche grandi aziende
E le grandi aziende hanno due caratteristiche. Hanno cultura manageriale, lo sappiamo benissimo, perché se abbiamo una cultura manageriale nel nord-est lo dobbiamo a poche grandi aziende, una su tutte ad esempio l'Electrolux, no? Oppure la Glaxo. La Glaxo Ratti portò alla fine degli anni 80 la valutazione della prestazione in Italia, ok? Adesso la Glaxo non esiste più, l'Electrolux ha i suoi temi, ecco, quindi cultura manageriale e di quanta ne abbiamo bisogno nelle piccole, nelle grandi, nelle medie aziende del nord-est, e non solo. E il secondo tema è evidente che ci mancano, quindi, sempre per marginare in modo differente, i brand, perché questo è un altro tema secondo me rilevante. I ragazzi, le nuove generazioni, ma non solo, vogliono appartenere ad un'azienda, vogliono essere parte di un percorso, di una visione, ma una visione visibile, una visione che abbia un senso. E il brand fa la differenza, professor Cappellari, non c'è alcun dubbio. E noi, nel nostro nord-est, da questo punto di vista, ormai non abbiamo più niente. Cioè, in passato abbiamo avuto qualcosa, ma adesso veramente molto, molto poco. Ecco, quindi il tema retributivo è un tema da toccare. Purtroppo siamo di fronte ad un appiattimento retributivo, oltre a, ma questa è polemica becera, chiamiamola così, se guardiamo sempre le statistiche, ha un diffuso non pagamento delle tasse, per cui insomma ci sono le statistiche recentemente dimostrano che sono i lavoratori dipendenti che pagano l'IRPEF e quindi le tasse italiane punto a capo, tutto il resto non esiste. Quindi gli squilibri io non li vedrei tanto in alto, purtroppo, perché vorrebbe dire avere grandi dimensioni, vorrebbe dire avere la Silicon Valley, vorrebbe dire avere Manhattan, e invece qua non abbiamo né la Silicon Valley né Manhattan, con tutti i pregi e difetti della Silicon Valley né Manhattan. Volevo fare un'osservazione. Gli stipendi, i compensi megagalattici, se notate, quelli che poi finiscono sui giornali che ci scandalizzano, vengono pagati quando se ne vanno, non quando entrano. Riflettete su sta cosa. Sì, dobbiamo parlare assolutamente 5 minuti di... Tant'è che il vantaggio in qualche caso è di finire in qualche azienda che si sa che poi ti lascia a casa in tempi rapidi e con dei belli incentivi. Si negozia più lo stipendio di esatto. che quello di entrata. Prima di lasciare spazio a qualche domanda dobbiamo per forza dedicare 5 minuti all'intelligenza artificiale, che invece è un tratto importante nel libro del professore, perché è destinata a cambiare profondamente il mondo del lavoro e la direzione che il mondo del lavoro prenderà è importante. Vi leggo solo brevemente 2 passi tratti dal libro che un po' anticipano il pensiero del professore e un po' ci suggeriscono la domanda. Si tratta di non abbandonarsi a visioni apocalittiche, evitando un errore ricorrente nella costruzione di scenari digitali basato su una sorta di determinismo tecnologico che immagina il futuro come meccanica estrapolazione del passato. Si pensa che i robot faranno quello che faceva e fa l'uomo, invece di ipotizzare che faranno cose diverse dall'uomo. Si pensa che l'uomo debba competere con i robot per difendere i suoi spazi, invece di ipotizzare che l'uomo potrà finalmente occuparsi d'altro. Questa credo che sia la chiave. Vabbè, questa non la passiamo. Ecco, questa è un'altra frase che mi ha colpito. Oggi in alcuni settori il tempo di apprendimento supera il tempo di obsolescenza. Questo significa che diventa impossibile restare aggiornati. E qui ci viene utile l'intelligenza artificiale e il professore magari ci può spiegare perché. Su questa difficoltà di stare aggiornati quando cambia tutti, faccio una citazione meno dotta della tua.
del film di Troisi, Le vie del Signore sono finite, no? In cui dice: parlate bene voi che io non sono aggiornato. Dice, no? Il fatto è che voi siete 1 milione che scrivono e io sono solo che legge. E quindi ecco, l'intelligenza artificiale supera un po' questo problema, perché la capacità di memorizzare, di richiamare, di trattare una grande quantità di dati è la cifra distintiva dell'intelligenza artificiale, no? Il problema è di non entrare nella logica della sostituzione. Io definisco insensata la gara di emulazione del cervello umano, perché è una gara destinata. Qui faccio un'altra citazione. Tu hai cominciato a citare. Borges fa in un racconta dell'imperatore che vuole fare la mappa dell'impero e quindi convoca la società dei geografi, i quali studiano anni e poi arrivano a dire: la mappa ideale non è la mappa 1 a 100.000, tantomeno 1 a 10.000, tantomeno. La mappa ideale è 1 a 1. A quel punto non te ne fai niente della mappa, no? Perché riparti all'indirizzo. Quando tu hai emulato il cervello umano, no? Supposto che si riesca a fare, no? Poi cosa fai? Cioè, chi è che usa, chi è che dà un senso a questa cosa, no? Pensate anche semplicemente sul piano dell'efficienza energetica. ChatGPT per gestire i suoi data center consuma 20 gigawatt di energia, che è il consumo di uno Stato. Il cervello umano consuma 20 watt, che è il consumo di un frullatore. Allora, sul piano energetico è una guerra persa. In più, se il problema diventa: ma a cosa serve questo, no? Quando io ho un'emulazione del cervello umano, cosa me ne faccio? Come quell'imperatore, cosa se ne fa della mappa 1 a 1, no? Questa cosa. Quindi qui c'è il grosso problema. Smettere di creare questa contrapposizione. Poi ci sono quelli che creano l'allarmismo. Vi porterà via il lavoro, eccetera, eccetera, no? No, l'intelligenza artificiale non ti porterà via il lavoro, però sicuramente te lo porterà via qualcuno che la sa usare meglio di te. Se andiamo ai discorsi apocalittici, l'intelligenza artificiale dominerà il mondo? No, ma sicuramente il mondo sarà dominato di qualcuno che sia impadronito dell'intelligenza artificiale. Allora no al catastrofismo, no all'ottimismo così cieco. E quindi la strada è quella della collaborazione. In questo senso può diventare anche liberatorio, perché se togliete tutti i robot, faranno i lavori che nessuno più vuol fare, no? Ma allora cosa vuol dire? Che continueremo a fare con i robot quello che facevamo prima, sbagliato. Dobbiamo fare delle cose diverse e qui ci vuole l'imprenditore che costruisce. Quindi l'intelligenza artificiale è una tecnologia che consente operazioni cognitive di base e ripetitive al servizio delle persone e della loro intelligenza, di cui diventano un potenziatore e non un sostituto, scrive il professore. Faccio anch'io una citazione sempre del professor Costa su questo, e dice: e il senso, direbbe un Manzoni digitale, l'IA non se lo può dare. Abbiamo rubato un po' di tempo alle domande, ma un po' di tempo c'è, e quindi chi ha voglia di fare una domanda al professor Costa o al dottor Vignaga, siamo qua. Prego. Faccio a voce.
Beh, intanto devo dire che mi è piaciuto molto di questo libro la visione ottimistica che ci vedo dietro, nel senso che ci sono tanti problemi affrontati, ma ci sono anche le visioni sul futuro, su come verranno risolti e come ci porteranno alla fine in una direzione favorevole. Uno in particolare che mi è piaciuto è dove dici, parlando dei giovani, le opportunità di costruire un proprio percorso non sono mai state così ampie, no? Che è un po' lo smontare tutto il catastrofismo sul mondo dei giovani. Ecco, poi un po' approfondire questo tema. È vero che i giovani hanno un sacco di problemi, di difficoltà, eccetera, eccetera, ma l'opportunità di costruirsi un percorso che abbia un senso, che abbia un significato, sia dal punto di vista lavorativo che dal punto di vista esistenziale. Io sono ottimista, non sono mai state così. E qui ci sono delle grosse responsabilità. Se gli adulti fanno una predicazione quotidiana contro il lavoro, poi qualcosa resta di questa predicazione, no? E quindi cerchiamo di usare. Faccio un esempio, noi che abbiamo fatto carriera attraverso la raccolta di informazioni, io ritagliavo il Sole 24 Ore, che era un lavoro defatigante, poi facevo le cartelline, le mettevo e poi chi è che si ricordava più, no? Bisognava avere una mappa per andare a cercare, rileggere, eccetera, eccetera, no? Quindi il problema dell'informazione, che è fondamentale, no? È un problema. Oggi è risolto, perché quando le possibilità, sia con l'intelligenza artificiale, ma anche non necessariamente con il semplice portale di un quotidiano, no? Si riesce a immagazzinare, a richiamare, eccetera, eccetera. Se poi siete pigri, vi fate fare il riassunto da ChatGPT e voilà. Poi state attenti che ha delle allucinazioni e quindi non portate. Quindi in questo senso, Romano, so che tu sei d'accordo con... Grazie Giovanni, come sempre super interessante. Ho qualche dubbio sul punto del parlare di differenziali retributivi, nel senso che, mettiamola un po' semplicemente così, no? Il confine tra manager e imprenditore. All'imprenditore non diciamo mai che non guadagna abbastanza, cioè nessuno mette in discussione la ricchezza creata del vecchio, eccetera. Oggi sempre più il manager però è anche imprenditore, cioè nel senso, in un contesto di innovazione, cambiamenti, eccetera, eccetera, non c'è il manager, c'è il manager gestore, ma che comunque ad alti livelli ha anche un grande ruolo imprenditoriale. E di fatto poi sempre di più si accapara di una parte del valore che va a creare o che potenzialmente crea. Ma secondo me è un po' difficile in un'economia di mercato creare un po' un ragionamento etico sui differenziali retributivi. Cioè io credo che questo sia un tema molto delicato, dove però il messaggio che devi avere un certo rapporto, eccetera, ad esempio alcuni dicono, no, tra la remunerazione minima e quella massima e così via, la trovo onestamente molto sì, un messaggio etico interessante, ma sul piano pratico e anche poi sugli effetti che possa avere nella nostra economia avrei qualche dubbio, ecco, su questo. Quindi cioè, ruolo manager, vabbè, ci hai capiti. No, la tua osservazione è molto giusta, c'è la risposta nel libro. Oltre certi livelli non parliamo più di retribuzione, ma parliamo di profitto, no? È quello. Però questo mi dà anche lo spunto per dire che questa duplicità sta invadendo anche i livelli meno elevati, perché anche nel lavoro più esecutivo, se aderiamo a quell'idea che ci deve essere un contributo attivo da parte del lavoratore, lì scatta un aspetto di imprenditorialità. Quindi sono d'accordo con la tua osservazione. Bisogna riuscire a distinguere
questi due elementi e non fare il discorso moralistico, perché il JP Morgan che diceva 11 volte il salario più basso, Olivetti che diceva 10, 15, eccetera, eccetera. E poi Elon Musk che dice 2000 volte, c'è qualcosa. Comunque no, il moralismo qui non va bene. Sono stanchi, andiamo. Allora io lascio la conclusione al professore, al quale tributerei chiaramente un lungo applauso. Grazie di essere venuti, grazie di aver ascoltato con attenzione, grazie a Baschieri, grazie a Vignaga. E leggete il libro. Se non avete paura di rovinarlo perché non lo potete più rivendere, vi faccio anche la firma. E la firma porta a un valore aggiuntivo al libro.